Caos. Sembra così piccola la finestra. Eppure lì fuori c'è un mondo così grande. Gente che va, gente che viene. Un caos incredibile. C'è chi ti regala sorrisi inaspettati. C'è chi non ti regala niente. Chiuso nel suo mondo, resta indifferente. È un susseguirsi di pensieri instabili. Ora c'è odio, ora c'è amore. Hanno graffi invisibili. Cambiano umore tutte le ore. Bisogna vivere il momento. Ma è tutto così strano. Il mio cervello è spento. E nessuno arriva da lontano. Ora c'è qualcuno che mi guarda. Faccio finta di niente. Sono una codarda. Ed ecco che arriva la gente. Triste. Nervosa. Sfuggente. Gente. Sfuggente. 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 Sfuggente.